Ciao a tutti e benvenuti ad Anteprima Cinema. Vediamo le news di oggi. Di recente sono spuntate alcune polemiche sull'uso di massa degli occhialetti dati in dotazione per vedere i film in 3D. Alcuni esperti, infatti, hanno denunciato il rischio di possibili problematiche che potrebbero nascere in seguito all'uso di questa tecnologia. A poco più di un mese dall'uscita di Avatar, Titanic è stato sbancato e i milioni incassati ormai non si contano più. Forte di questo successo, la 20th Century Fox sembra che stia pensando ad un sequel. James Cameron non fa mistero del fatto che Avatar è predisposto per avere un seguito, di cui già ci sarebbe storyline e idea. Arriverà tra qualche mese Sex and the City 2 e già si parla di successo. Il secondo estratto dalla serie TV Sex and the City sarà di certo un successo come il primo. Intanto, vi ricordiamo che l'uscita in America è prevista per il 28 maggio 2010. Vi lascio con il trailer di oggi. Sì. Il secondo che sia stato di fatto, tutto, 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 tutto. Non può essere di prendere tutto. È mi sembra che questi lettre hanno in loro un ringio per una razza. I'm going back to school today, right? What do you think, Sam? I think he's ready. Nice. Are you on a team? I haven't played since it got sick. I want to, though. Thank you for taking some time with Tyler. I really appreciate that. God, I really just wish my mom would laugh. Could you send someone that can make her happy? Sometimes I think that gorgeous smile of yours is about the only thing that keeps me going. When people see how strong and brave you are, it makes them take a look at their own lives. It took Tyler's letter to God to show me what I wasn't seeing. You know that God picked you. He picked you to be my mom. I see now that there's more to this life than I could see. You did this. You helped me find the truth. You just set me free. You just set me free. You just set me free. Oh, my God, it was a very good day. You just set me free. Here we go. Here we go. Grazie a tutti